Avete presente la pioggia? Certo che sì, risponderete. Acqua che cade dal cielo, dalle nuvole che corro nell'azzurro, si fermano, si addensano, diventano nere. Acqua che bagna l'asfalto e lo rende lucido. Gocce sulle lamiere delle automobili in coda, tergi cristalli che vanno avanti e indietro. Acqua che picchia sulle superfici, che schizza ovunque. Acqua, alla fin fine. Alcuni alla pioggia associano immagini divertenti. Un gruppo di studenti appena usciti da scuola, sorpresi da uno scroscio, che si accalcano al riparo di un androne ridendo e spintonandosi. E il portinaio li caccia urlando e loro ridono più forti. E ancora un uomo azimato, colto senza ombrello, un giornale sulla testa, che saltella sulle punte tra le pozzanghere, tentando di non inzaccherare le scarpe lucide. C'è chi ama la pioggia, perché la fiuta nell'aria, perché può evitarla, perché ha un rifugio. E c'è chi dice frasi fatte. E questo è il tempo della pioggia. Se non piove adesso, allora quando? La campagna e le coltivazioni hanno bisogno della pioggia. Facile, avendo dove andare. Facile, potendo aspettare il sole. Ma non è di questa pioggia che parlo. Io, sapete, intendo il sentimento. Cosa voglio dire? Provo a spiegare. Nulla di più lontano dalla vostra acqua che cade, dai tergicristalli e dai ombrelli. Un sentimento nero, che appena compare, trasmette l'assoluta certezza che non finirà mai. Che lascerà tracce profonde e cicatrici e ferite sanguinanti. Che correrà persino il rischio di portarvi in qualche posto oscuro dal quale un pezzo della vostra anima non sarà capace di tornare indietro. Ci dovrete fare i conti per il resto dei giorni, con la luce della pioggia del martedì mattina o del venerdì o della domenica, se per questo è talmente forte la luce di quella pioggia da dietro la finestra opaca del bagno che neanche ha bisogno di illuminare per essere indimenticabile. E sapete perché? Proprio perché un sentimento nero, che da quando nasce, finché non lo si sazia, cresce, cresce, sino a infestare come un rampicante ogni parete delle stanze buie che avete in corpo, come un brutto sogno, come una vendetta.